Grazie, solo grazie Grande soddisfazione, un'alleanza seria e forte da subito con la Lega Un PDL unito, molto unito, un candidato sindaco, ora sindaco davvero straordinario Tutti coloro che hanno supportato la campagna elettorale Per il semplice motivo che Treviglio ha scelto una coalizione che si è presentata con serietà Con serenità, senza attaccare nessuno Vi ringrazio davvero di cuore Perché questo sarà lo stile di governo che useremo Conformi al programma elettorale che abbiamo presentato E nel rispetto della volontà dei cittadini trevigliesi Questo è quello che ci avete consegnato come compito Lo faremo al meglio delle nostre forze E vi ringraziamo da subito per la fiducia che ci avete dato Grazie, grazie, grazie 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 a tutti.